Noi, non mi hanno dovuto essere sceglia in giù, ma... Sufia, sufia, Greta! Sufia! Non è sappolo, eh non sappolo, eh. Sufia, sufia! Tanti auguri, a Greta, tant'auguri... Anna, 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 Anna! Nooooooo! A non scendere! Guarda, le anda, guarda! Svegli, svegli! Tanti auguri... Brava! Ma io, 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 io. Ma io, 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 io! Ma esercitazione, dai. Sofia! Greta! Seppi auguri Toffia a te Il dito è di zianito Vuole vedere fino a che punto si Stai affiando Prima soffiando Seppi auguri a te Soffia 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 Posso gli fare il gesto? Soffia Sì Sì Qui ci fanno parecchie di limone Sì Brava Brava Ma il mano bene Filippo? Eh